Ecco qua. Ecco qua. Cosa hanno fatto sto vecchio rabbioso se è vestito da diavolo moro e monta a cavallo di un toro, spaventa la gente che viene dal filo. Cosa hanno fatto sto vecchio rabbioso se è vestito da diavolo moro e monta a cavallo di un toro, spaventa la gente che viene dal filo.